Amici di Skate Italia, appassionati di hockey, ben collegati dal Palladante per la gara di campionato di Serie A2. Un cordiale buonasera da Gabriele Pellizzaro, l'11ª giornata del girone A che chiude quindi il turno numero 11. Trissino che affronta il Montebello, un Trissino che punta a conquistare la vetta, anzi ad agganciare la vetta insieme al Tiene. Qualora dovesse conquistare i 3 punti questa sera contro il Montebello, andrebbe seconda dietro proprio ai giallo-blu, mentre il Montebello solo 7 i punti conquistati in 10 gare per la formazione del Ciupa Oviedo, grazie alle vittorie avute contro il Valdagno e contro il Recoaro, mentre il Trissino arriva dall'ottima prestazione di Sandrigo, vittorioso per 4 reti a 3, e quindi la squadra di Carlo Bertinato punta alla conquista dell'aggancio alla vetta, mentre ricordiamo che in contemporanea si giocherà un'altra gara importante di Serie A1 con il Forte dei Marmi che gioca in casa contro il Monza. Poi nel Montebello sono arrivati acquisti anche nel mercato di gennaio, con l'acquisto appunto di Ezequiel Tamborindeghi, l'argentino cresciuto tra le giovanili dell'Andestalleres. Ha già difeso maglie italiane per la stagione 2010-2011 con il Molfetta, passando poi al Matera, e poi il ritorno in Argentina vestendo ancora la maglia dell'Andestalleres, poi Banco Mendoza, Leonardo Murialdo. Quindi tanta esperienza per l'argentino, ma per questa gara è stato scelto Wilson Bortolotto, anche lui argentino, ex giocatore del Marittimo, la squadra in seconda divisione portoghese. Abbiamo i due quintetti scelti dai rispettivi allenatori, con Re Flaminio in porta per il Trissino, Reniero, Boscaro, Ceretta e Andrea Tognetti. Nardi invece in porta per il Montebello, Bortolotto, Rossi, Bolla e Del Sale. Parolin. Dal fischio d'inizio è iniziata Trissino Montebello, con il primo fallo di squadra fischiato dopo 6 secondi a danni del Trissino, la trattenuta di Boscaro su Bortolotto. Ora Del Sale non riesce a impostare in avanti per Bolla, primo recupero semplice per il Trissino, che ora imposta con Reniero e Ceretta lungo la linea di metacampo. Scende sulla sinistra Ceretta, sterza su di lui c'è Rossi, deve ricominciare da Andrea Tognetti, allarga il gioco verso Reniero, scende sulla destra, si fa trovare da retroporta Boscaro. Ceretta si imposta il Montebello dentro la propria tre quarti, deve far saltare i perni della difesa biancorossa il Trissino. Ora Del Sale recupera per la squadra del Ciupaviedo. Bolla non riesce a passare con il tunnel, arrivato Niente, rimorchio, Boscaro viene contrastato, allora il contropiede ce l'ha il Montebello con Rossi, occhio al piatto, ci prova Re Flaminio, la devia sopra la traversa, poi Tognetti se l'accomoda sulla stecca, spalla contro spalla con Bolla, lo lascia sul posto, e allora break del Trissino con Boscaro di prima intenzione, la parata di Nardi, doppia da parte del portiere cresciuto nelle giovanili di casa. E ora imposta Bortolotto, una sassata che arriva dalle parti di Bolla, ma recupera facilmente Andrea Tognetti. Rimane alto in pressing il capitano del Monte, per poi uscire il Trissino. Tognetti non controlla bene palla, occhio alla ripartenza di Bolla, deve saltare anche l'arbitro, tocca la palla Cristiano Parolin. Allora, punizione in favore degli ospiti, già battuta ma male. Occhio al Montebello, ma occhio anche al Montebello che ora riparte con Rossi che si fa anticipare da Tognetti. Deve impostare adesso il Trissino, lo fa centralmente con Reniero. Boscaro. Trissino che in questi primi minuti forse ha un po' sofferto la fisicità della squadra del Ciupa Oviedo. A proposito di fisicità, pronto Gabriel Tudela. Occhio a Boscaro che con una mano non riesce a passare, riparte il Montebello con Rossi e Bolla, va in accompagnata Bolla, pallina larga e poi
si insacca sul retro della porta e si riprenderà quindi da un ingaggio a 2. Rossi e Reniero sul punto di battuta, ad avere la meglio è il tricinese. Salta anche Bolla e imposta. Boscaro. Tognetti lascia palla a Boscaro, occhio al piatto, lo prova Nardi di posizione, poi rilancia lungo per Bolla, può puntare in 1 contro 1, lascia palla a Rossi, attaccato da Ceretta. Porta palla del Sale, deve uscire dalla metà campo, riesce, Bortolotto riparte da dietro con Rossi molto arretrato, pallina lunga che centra in pieno, il pattino di Boscaro scadono i 5 secondi di gioco passivo, si riprenderà quindi da una punizione nella metà campo avversaria a favore del Trissino. Ancora nessun cambio per la squadra di Bertinato. Sono pronti Filippo Ciambetti, Giovanni Lanaro, Filippo Mazzaggio e Luca Fortuna, e Antonio Rubega come secondo portiere. Ora Ceretta cerca di lasciare sul posto del Sale, Ceretta, il contatto è tutto buono, secondo Parolin, ancora Trissino in possesso. Boscaro dalla distanza non trova la deviazione giusta. Rossi in avanti, ci mette il piede Tognetti, arriva in contrasto anche Bortolotto, ma recupera bene Tognetti, poi lascia palla a Boscaro, in avanti a trovare Reniero. Tognetti. Reniero in avanti per Boscaro, ricomincia da dietro. Conclusione da fuori, respinta forse addirittura da Reniero. Ma ancora possesso per il Trissino che cerca di fare la gara, come solito fare. Soprattutto qui al Paladante, conclusione della distanza di Ceretta, di rovescio, riesce a parare Nardi. Poi Boscaro si precipita sulla pallina, Reniero sul retroporta, allontana Nardi come può, ma ancora il Trissino a premere sull'acceleratore, vuole trovare il vantaggio la squadra di Bertinato. Ora Boscaro si mette in proprio, il contatto con Rossi è giudicato irregolare, quindi primo fallo di squadra anche per il Montebello, ed ecco il primo cambio, esce Bolla ed entra Gabriel Tudela, per lui alla seconda parentesi in casacca del Montebello, dopo aver vinto campionato e Coppa Italia proprio di Serie A2 nella stagione 18-19, mentre Tognetti con una deviazione probabilmente di Riccardo Rossi porta in vantaggio il Trissino quando sono passati poco più di 4 minuti. La firma del numero 9 trissinese Andrea Tognetti firma quindi il suo 12° gol in campionato. Il Trissino avanti, quindi il pressing, il gioco della squadra di Bertinato funziona. Ora riparte ancora Reniero, allarga il gioco per Tognetti. La conclusione, ancora Reniero da pochi passi, non riesce a spingere in rete. Allora Rossi esce con la palla, Del Sale su di lui, Tognetti prova a prendere campo. Del Sale tocca per Tudela, raddoppiato il cileno, riesce a vincere contrasto ancora Tudela, raddoppio di Tognetti, poi Boscaro, nuovamente Tognetti, attenzione all'inserimento di Ceretta, lo cerca con lo sguardo Tognetti, non riesce a servirlo, ma c'è un fallo da parte del Monte, protesta Gabriel Tudela, quindi sarà punizione sul 3/4 a favore del Trissino, con Reniero adesso che cerca di sporcare la visuale di Nardi. Tognetti e Boscaro sul punto di battuta, largo sulla sinistra invece Boscaro, scusate Ceretta, Boscaro invece va alla conclusione, parata, attenzione, bravo Tognetti a intercettare il passaggio rivolto verso Tudela. Porta palla ancora il 58 ex Correggio, prova poi anche la conclusione. Pallina alta, viene recuperata da Boscaro, chiude il triangolo con Reniero, si inserisce centralmente Boscaro, allarga per Ceretta, intercetta Del Sale che fa sua la sfera e poi imposta verso Bortolotto. Conclusione della distanza, Re Flaminio la vede partire e la manda sull'angolo, poi Tudela e Tognetti a contrasto, Rossi la fa passare per Bortolotto. Pronto il primo cambio anche per Bertinato, si prepara Luca Fortuna.
Tognetti ora recupera, contrastato da Rossi. Chiamano le proteste la panchina di casa. Ceretta centralmente, ne salta due, largo Tognetti, Ceretta va da solo, Ceretta, Nardi, poi Tognetti innanzi e schiaccia, viene allontanata la palla. Ora un po' di confusione in campo, proteste dalla parte del Montebello. Ora Ciupa Oviedo chiama il time out alla prossima interruzione, mentre Reniero prende campo sulla sinistra, si infiltra Reniero e la parata di Nardi. Forse c'era un contrasto non ravvisato da Cristiano Parolin. Eccolo il time out chiamato dal Ciupa Oviedo. Trissino 1, Montebello 0. Per ora la firma del vantaggio è quella di Andrea Tognetti. (18:49) da giocare prima dell'intervallo. È entrato Luca Fortuna per il Trissino. Ora perde il contrasto il Trissino, recupera il Montebello, ma fa altrettanto Reniero e appoggia poi per Ceretta. Centralmente Ceretta, Nardi con il casco deviare sopra la traversa. Poi Tudela imposta verso Cinquini, anche lui appena entrato per il Monte. Porta palla, va alla conclusione, respinta dai parastinchi di Reniero. Ancora Cinquini, riparte da Rossi, carica al rovescio, lo prova, pallina troppo alta e quindi sarà punizione in favore dei padroni di casa. Ceretta, su di lui Tudela, di fisico il 58, poi Fortuna dialoga sul retroporta con Reniero. Occhio agli spostamenti delle punte del Trissino. Si riparte da Tognetti, velocemente da Ceretta, stringe il 9, seguito, rovescio, ancora Nardi a respingere il tentativo trissinese, poi Del Sale a recuperare. Gioco di tecnica individuale, poi palla lunga a cercare Rossi sull'angolo. A contrastarlo c'è Luca Fortuna, raddoppio di Ceretta e poi Reniero a riconquistare palla. Occhio che il Montebello è sbilanciato. Ceretta può attaccare De Sale, Ceretta rovescio, ancora una volta Nardi ma allontana troppo velocemente, poi Ceretta non controlla, permette al Montebello di distendersi con Tudela. Arriva fino al retroport difeso da Re Flaminio, mentre è rientrato Bolla per il Montebello. Poi c'è un tocco fuori dall'area di competenza di Flaminio e quindi punizione da angolo basso per il Monte. Rossi e Tudela sul punto di battuta, stringe Bolla all'interno dell'area di rigore. Tudela si mette in proprio, contrastato da Reniero. Tudela ha cercato l'accompagnata sul palo lontano, è stato bravo Reniero a chiudere la possibilità, poi Bolla costretto a retrocedere fino alla propria metà campo. Ottimo il pressing messo in atto dal Trissino, poi la pallina esce dal rettangolo di gioco. Sarà punizione in favore degli uomini in casacca bianca, con Tognetti e Ceretta in marcatura Bolla e Tudela. Fortuna invece sul retroporta difeso da Nardi, scelto invece da questa parte Reniero. Eccolo Fortuna, contrasti al limite dell'area tra Cinquini e Reniero, cerca di smarcarsi
il 7 del Trissino. Ora Ceretta vuole caricare il piatto, non c'è spazio, si riparte da Tognetti. Ceretta attacca sulla destra, vuole lo scarico al centro, ci fa vedere Reniero, non c'è spazio, si ricomincia ancora da Tognetti che scarica il rovescio troppo alto. Poi Nardi pulisce la propria area, ancora Fortuna ad alimentare l'azione per il Trissino. Tognetti, Ceretta, poi viene fermato il gioco in quanto la porta del Montebello non era sistemata a dovere. Rientra Boscaro per il Trissino, non posso dire Niero. Ceretta e Boscaro sul punto di battuta. Tognetti può puntare Rossi, lo ferma solo per un attimo il 44 del Monte. Fortuna alza la testa a cercare il compagno, cerca la schiaccia, è un gol meraviglioso di Suerte, una meraviglia da dietro porta del 95, 2-0 del Trissino, golasso da parte di Luca Suerte che trova quindi il doppio vantaggio per il Trissino. Grande giocata individuale del 95 trissinese e sesto gol in campionato per il classe 2008. Ora il Montebello ancora che non riesce a trovare una quadra, soffre molto il possesso trissinese. Pronti due cambi per la squadra del Ciupa Oviedo. Ora Fortuna si fa anticipare da Cinquini, cerca di passare, recupera Boscaro facilmente. Montebello non riesce ad uscire in maniera pulita dalla propria metà campo. Boscaro, prima nel mezzo, anticipato da Tudela, poi recupera ancora il cileno. Ecco il break del Monte, 3 contro 3, porta palla a Tudela, cerca dentro Cinquini, legge tutto benissimo Fortuna, poi non riesce a far ripartire velocemente il Trissino. Tudela sull'angolo, c'è Fortuna, arriva anche il raddoppio di Ceretta. Tudela si deve mettere in proprio, cerca sotto gamba, ma arriva poi la copertura da parte di Tognetti, poi cerca di saltare Cinquini, ci riesce, prende il campo. Tognetti trattenuto dal 19 del Montebello, costretto a ricominciare da Fortuna, che poi appoggia male all'indietro da Tognetti. Boscaro, attenzione, Ceretta si fa anticipare, bolla, si alzano i gomiti e attenzione, il fallo di squadra del Montebello e poi il time out chiamato da Carlo Bertinato a 14:34 all'intervallo. Sono rientrati Del Sale e Bortolotto per il Monte, nessun cambio invece per il Trissino. Boscaro si fa tutto il campo, va alla conclusione, forse troppo morbida la difesa del Monte su questa discesa del capitano trissinese. Del Sale non controlla palla, Ceretta la fa passare per Tognetti. Poi il blocco di Boscaro, deve girare palla velocemente Tognetti, come indica anche Bertinato dalla panchina. Fortuna dà fastidio, bolla,
bravo a ricominciare da Ceretta, poi velocemente da Boscaro, ancora Ceretta, passaggio sbagliato da parte del capitano del Trissino. Ora Del Sale cerca di uscire il Montè, in avanti a trovare Bolla. Bortolotto, finta di corpo per eludere l'intervento di Ceretta sull'angolo, blocco di Bolla, Bortolotto cerca di passare, non ci riesce, recupera Bolla sull'out di sinistra, ricomincia da Del Sale, prende velocità, il blocco del capitano del Monte, ancora Del Sale, raso terra, parato facile da Flaminio, poi la girata di Bortolotto e con ancora il 96 che poi non riesce a concludere verso la porta di Flaminio. Ora Fortuna può puntare Cinquini, sterza e allora ricomincia da Tognetti, velocemente da Ceretta, punta sull'out il 47, sterza, pensa anche a lui, l'alza e schiaccia, copre bene Del Sale, ricomincia da Tognetti, velocemente ancora da Boscaro, taglia il campo, eccolo il piatto, raso terra, dal palo colpito da Fortuna che poi nel tap-in non riesce a buttarla dentro, ma ancora Trissino, Fortuna dentro l'anticipo di Nardi 2 volte e poi Bortolotto a riconquistare palla, si fa anticipare Bolla, Tognetti alla conclusione, anzi no, viene stoppato, pallina per Boscaro, contrastato ancora da Bolla e poi il fallo, mi pare fischiato a danni del Monte, mentre è entrato Simone Iselle con il 77. Boscaro, pallina per Fortuna, l'anticipo da parte di Bortolotto, taglia Bolla, Bortolotto prova il piatto sporcato dalle stecche avversarie, poi Fortuna se la ritrova sulla stecca, cerca di stringere Boscaro, Fortuna si fa tutto il campo, contrastato poi dal Del Sale, Nardi dà una mano ai suoi a ripartire, Bortolotto il taglio di bolle di Del Sale, Bortolotto però preferisce sterzare, non dello stesso, non molto contento Ciupa Oviero di questa soluzione scelta dal proprio giocatore. Confusione ora in campo, Ceretta, contrasto con Iselle, Boscaro attaccato a sua volta da Del Sale, porta bene il pressing del 45, stringe Iselle 1 contro 1, si allarga, Iselle mette il fisico e poi Flaminio se la ritrova lì, riparte il Trissino 3 contro 2 con Tognetti, Fortuna attenzione all'inserimento di Boscaro, tutto schiacciato il Monte, Fortuna deve temporeggiare, Bortolotto poi recupera, break ora del Monte. Bortolotto largo Del Sale, quasi un 4 contro 3, ma il Trissino è veloce a rientrare in zona difensiva, Iselle a farla passare sul retroportico a tutto il campo e poi viene contrastato in maniera regolare, 3 contro 2 in favore del Trissino con Tognetti, Boscaro di prima, l'anticipo da parte di Nardi che aveva letto bene la situazione, 2 contro 2, Del Sale taglia Bolla, Del Sale dentro per Bolla che non riesce ad andare a colpire da buona posizione, poi perde palla il capitano del Monte, non commette fallo, pallina nel mezzo con Del Sale che si gira ma non riesce a trovare la porta, ancora Monte, Del Sale, 2 conclusioni nel giro di pochi secondi che però non fanno male nella difesa tristinese. Ora entra anche Pippo Mazzaggio per il Trissino quando mancano ormai 10 minuti al suono della prima sirena. Boscaro in avanti a trovare Mazzaggio, buona la sterzata del 28 attaccato da Bortolotto, deve ricominciare da Tognetti, bello il gancio di Tognetti, Tognetti per Mazzaggio che da buona posizione si fa schermare la sua conclusione da Nardi, poi Del Sale cerca di accelerare, arriva da dietro Tognetti, l'appoggio sbagliato da parte di Del Sale, poi Nardi lancia la sfera fuori dal rettangolo di gioco, si riprenderà quindi da una rimessa in favore del Monte. Per effetto a cambi rientra Tudela al posto di Bolla, scusate, in favore del Trissino. Rimessa in campo Boscaro, Mazzaggio, Tognetti, Reniero anche lui appena entrato, Mazzaggio prosegue sulla destra, pallina arretrata per Reniero, bravo Nardi nello spostamento, poi Bortolotto per il Monte, cerca il taglio centrale di Tudela, legge bene la situazione Flaminio e permette poi al Trissino di impostare con Boscaro che scende sulla destra, contrastato da Tudela, riesce a passare
Mazzaggio contro Isel, la meglio trissinese. Reniero, tocco per Boscaro, riparte poi verso Tognetti, 1 contro 1. Tognetti viene contrastato, occhio il Trissino è bilanciato, Bortolotto finta il piatto, pallina nel mezzo e poi il recupero di Tognetti, riesce ad andare bene da Boscaro, alza, schiaccia di Boscaro che poi colpisce male, vicino al possibile 3-0 il Trissino a 9-10 dal termine del primo tempo. Tognetti anticipa la verticale di Bortolotto, il Montebello trova difficoltà nell'impostare un gioco offensivo dalle parti di Flaminio, ha più cercato soluzioni con tiro dalla distanza. Tognetti da fuori, Nardi questa volta anticipa la conclusione del numero 9, autore dell'1-0. Pronto anche Ciambetti, entra adesso al posto di Boscaro. Reniero, doppio gancio, lascia palla poi a Tognetti che scarica un piatto che finisce sul retro della porta. Ora Iselle deve uscire dalla propria metà campo, viene contrastato da Tognetti, Bortolotto in avanti a trovare Tudela. Conclusione, Flaminio con il petto a rispondere al cileno. Porta palla Tognetti, la lascia poi a Mazzaggio. Reniero velocemente da Ciambetti, attacca alla profondità il 6, viene intercettato il suo passaggio, del sale ancora Tognetti, ma c'è fallo in attacco e quindi il Monte sale a quota 3, no, scusate, a quota 2, sempre 4 invece il Montebello. Reniero, blocco di Ciambetti, Reniero di piatto, pallo esterno e poi Iselle a contrasto con Mazzaggio. Alla meglio il classe 2010 Pippo Mazzaggio, già autore di una rete in Serie 1 nel derby contro il Breganze. Tognetti, Ciambetti, si fa vedere Reniero centralmente, deve gestire lungo la linea di metacampo il Trissino. Eccolo il piatto da fuori di Tognetti, respinto da Nardi, accomoda poi Rossi che sbaglia e l'uscita. Ciambetti, palo interno e poi Nardi la tiene lì, sbaglia l'uscita Riccardo Rossi e il Trissino va vicino al Tris con Ciambetti, mentre è rientrato Cinquini. Mazzaggio, intercetta ancora Rossi, Bortolotto alza la testa, il 96 trova lo scarico per Tudela, vediamo chi vince il contrasto tra lui e Reniero, sembra di averla meglio il cileno. Chiude bene la linea di passaggio Mazzaggio su Bortolotto, quindi Tudela costretto a dialogare con Cinquini che ora passa sull'out, pallina poi nel mezzo con Bortolotto che si fa parare la conclusione da Ray Flaminio. Forse questa è stata la più grande palla gol del Montebello in questo primo tempo. Arriva con Bortolotto, autore di 3 gol fin qui in campionato. Occhio a Tudela che riparte, pallina dentro per Rossi che infila la pallina sotto al set e il Montebello accorcia nel finale di primo tempo con il classe 2001 Riccardo Rossi freddissimo sotto porta e il Monte quindi accorcia con il terzo gol in campionato per il 44 biancorosso. Vediamo come reagisce adesso la squadra di Bertinato a questo gol subito e vedremo se per il Monte invece questa può essere la scintilla forse mancata in questo primo tempo. Occhio Mazzaggio dall'altra parte, diventa buona per Boscaro, contrastato da Tudela in maniera irregolare ed è punizione dal limite in favore del Trissino. Boscaro forse voleva addirittura il rigore.
mentre è entrato Alessandro Geoffrey per il Monte in questo finale di primo tempo. Boscaro, conclusione, che scheggia il palo, poi va a contrasto con Rossi in maniera irregolare. Cinquini ci ha battuto la punizione, cerca di farsi spazio il 19 del Monte. Occhio a Tudela che si era smarcato bene da Reniero. Poi il numero 7 è altrettanto bravo a recuperare, in mano alto in pressing Cinquini, contrastato con Reniero, è tutto buono secondo Cristiano Parolin, alla meglio il trissinese. Blocco di Ciambetti, Reniero sul retroporta, attaccato da Geoffrey in maniera irregolare. E occhio che il Monte sale a quota 6 falli. Ciambetti e Reniero sulla battuta, si ricomincia da Mazzaggio, sono pronti Tognetti e Lanaro. Occhio a Mazzaggio che aveva tanto spazio per andare alla conclusione, si oppone bene Nardi. Occhio a Rossi che prova a sua volta il piatto sul primo palo, non c'entra la porta. Ora Boscaro si trova davanti a sé tutta la difesa del Monte, Boscaro si mette in proprio e Nardi quasi se la butta in porta. Poi riparte il Monte con Geoffrey, si allarga sulla destra, prova la conclusione, è troppo semplice per Re Flaminio. Poi Ciambetti, eccolo Lanaro con il 27. Boscaro adesso sul retroporta, si fa vedere Lanaro al centro dell'area, il gancio di Riccardo Rossi è netto ed è cartellino blu per l'autore della rete del Montebello e quindi 2 minuti di superiorità numerica per il Trissino. Ora è entrato anche Tognetti, quindi Lanaro, Boscaro, Tognetti e Reniero contro Cinquini, Geoffrey e Del Sale. Vediamo come si posiziona la squadra di Bertinato per ritrovare il doppio vantaggio. Lanaro e Reniero sull'auto di destra, al blocco di Tognetti, deve allargare il gioco per Boscaro. Si riposiziona nuovamente il Trissino, esce bene Cinquini, allora deve allargare verso Boscaro, nuovamente Reniero, Lanaro, ma sono scaduti 45, ci prova comunque il Trissino, però suonano i 45, finalmente se ne accorge Cristiano Parolin. Non ha sentito probabilmente la sirena che tutto il Palladante aveva sentito. Ha dovuto fischiare Sergio Nicoletti dal banco di gara. Riparte il Monte con Geoffrey che però non controlla e permette il nuovo recupero al Trissino. Lanaro, occhio al passaggio per Tognetti, velocemente da Boscaro, ancora Lanaro ma tocca male, deve girare palla in maniera più veloce e più precisa il Trissino. Reniero, pallina nel mezzo, l'anticipo di Nardi. Tognetti raccoglie, Boscaro, Lanaro cerca l'assist per Reniero, non pronto sul secondo palo, ma ancora Trissino alla palla, tiro di Boscaro rimpallato, poi mano in faccia di Geoffrey su Boscaro. Sarà semplice punizione in favore del Trissino. Continua a premere la squadra di Bertinato. Lanaro, si va a vedere Reniero al centro dell'area. Ancora Boscaro, spazio per il piatto, largo. Raccoglie Tognetti.
Boscaro appoggia per Lanaro, controlla male, recupera poi il Montebello con Dessali, cerca di portarsela avanti in contrasto poi con Boscaro, cerca di far respirare i suoi Del Sale, poi Boscaro recupera ora break del Trissino, però Boscaro permette al Montebello di rientrare, di riposizionarsi e ora Reniero può attaccare, innalza e schiaccia con Nardi che anticipa la situazione. Boscaro ancora per Reniero, pallina sul secondo palo mentre è rientrato Bolla. Terminano quindi i 2 minuti di power play in favore del Trissino. Riparte proprio Simone Bolla adesso con Cinquini che taglia il campo. Del Sale in avanti a cercare il capitano del Monte, poi Cinquini cerca di farla passare, va a contrasto con Lanaro, pronto anche Rossi a rientrare adesso per questi 2 minuti che mancano alla fine del primo tempo. Poi c'è fallo in attacco di Cinquini, punizione già battuta, 3 contro 2 con Boscaro a rimorchio, pallina per Reniero, vediamo se si chiude il triangolo, non ci riesce. Tante le palle gol per il Trissino, soprattutto in ripartenze non sfruttate a dovere. Lanaro in avanti a trovare Reniero che cerca di prendere in controtempo Nardi, contro attacco del Montebello con Cinquini, forse troppo timido, poteva andare alla conclusione il 19. De Sale per Bolla, si fa vedere Cinquini, provato il numero 19, ancora De Sale, Rossi anticipato da Reniero che poi appoggia verso Boscaro, prova a prendere in velocità De Sale, poi in qualche modo riesce ad allontanare Cinquini, tanto spazio per il 19, Cinquini in area di rigore, tocca Flaminio in maniera però irregolare secondo Cristiano Parolin e quindi è rigore in favore del Montebello a meno di 1 minuto dal termine del primo tempo. Il Monte ha la possibilità di pareggiare, se ne incarica Wilson Bortolotto, per lui 2 rigori su 2 segnati per il 96 argentino. Si tende il fischio, parte Bortolotto, Re Flaminio respinge ed è contropiede per il Monte. Tognetti, Reniero dall'altra parte, Reniero, Nardi para, da possibilità del 2-2 il Trissino sfiora il potenziale 3-1 e poi il Montebello riesce a riconquistare palla con Tudela. Finale intenso di primo tempo al Palladante. Tudela prende spazio, cerca l'assist, respinge benissimo Lanaro, riparte il Trissino ancora con Boscaro che va alla conclusione. Lanaro raccoglie, Bortolotto intercetta, Reniero recupera poi per il Trissino, vuole smorzare i ritmi in questo finale dei primi 25 di gioco. Reniero, Boscaro prende il tempo a Bolla, Boscaro, l'anticipo però di Nardi, raccoglie ancora Reniero, sterza sotto gamba, agganciato ed è un'altra punizione dal limite. Bertinato chiamava addirittura il cartellino blu, mentre Ciupa Oviedo, che era addirittura più vicino, secondo lui logicamente non era neanche fallo. Ora Lanaro cerca di sporcare la visuale a Nardi, con Rossi che di fisico cerca di spostarlo. Conclusione di Boscaro, dritto sui parastinche, occhio alla ripartenza, Bortolotto da fuori, pallina larga e termina così un primo tempo ricco di emozioni con il Trissino che ha cercato di fare la gara. Il Montebello col passare dei minuti è venuto fuori, ma il vantaggio è dei padroni di casa. Le firme per ora sono quelle di Andrea Tognetti e Luca Fortuna per il Montebello, invece l'accorcio firmato da Riccardo Rossi. Ora qualche minuto di pausa e poi il secondo tempo tra Trissino e Montebello.
Siamo pronti per il secondo tempo tra Hockey Trissino e TR Chimica Montebello. Trissinesi avanti 2-1 sul parziale grazie alle marcature messe a segno prima da Andrea Tognetti, poi da Luca Fortuna. Per il Monte ha accorciato Riccardo Rossi, poi nel finale Bortolotto ha avuto la possibilità di pareggiare, ma Re Flaminio si è opposto nel rigore. Ora vedremo come la squadra del Ciupa Oviedo reagirà in questo secondo tempo alla ricerca disperata di punti. Ora Tognetti, Reniero, Ceretta e Boscaro contro Rossi, Del Sale, Bortolotto e Tudela, quindi i due quintetti titolari. E ora attenzione al cartellino blu a Jacopo Reniero. Si è iniziati proprio, ah no, con Ceretta, scusate, l'aggancio probabilmente su Bortolotto. Allora dopo 7 secondi nel secondo tempo il Trissino di fatto comincia questa ripresa con l'uomo in meno. Tognetti, Reniero e Boscaro contro Tudela, Bortolotto, Del Sale e Rossi. Intercetta Tognetti, poi arriva Del Sale come un falco a cercare di recuperare palla, gestisce bene il numero 9 del Trissino, che poi la manda più lontano che può, permettendo così al Trissino di riposizionarsi. Rossi, Bortolotto, ancora Rossi, Tudela stringe Del Sale, la conclusione, anzi non è un passaggio per Rossi, spazio sulla destra, pallina nel mezzo, intercettata poi da Tognetti, cerca di prendere il tempo su Del Sale, mette il fisico davanti, poi cerca il tunnel su Nardi, recupera Reniero, poi Bortolotto, si agganciano, poi Tudela, attenzione alla conclusione, confusione ora in campo. Tudela a recuperare, Del Sale anticipato da Tognetti, poi commette anche fallo il 45 del Montebello. Punizione in favore del Trissino. Reniero, serie di ganci, riesce a passare ma solo per un attimo, c'è il bastone di Michael Nardi e permette al Montebello di creare una nuova offensiva. Spazio per Tudela che cerca di piazzarlo sul pallo lontano, pallina larga. Poi scadono. Montebello cade in gioco passivo. Attenzione battuta, Reniero abbracciato da Riccardo Rossi. Montebello sale a quota 9 falli di squadra e allora si accende la luce rossa. Il prossimo sarà tiro diretto in favore dei padroni di casa. Reniero attaccato da Del Sale, attaccato da Bortolotto, riesce a vincere il contrasto dell'argentino. Del Sale tocca per Rossi, nuovamente il 45. Occhio al tiro da fuori di Bortolotto, Flaminio ci mette la mano, poi Tudela innanzi schiaccia e Flaminio la tiene lì e poi ingaggia 2. Tudela, deviazione con Tognetti che poi fa sua la palla, mentre rientra Simone Ceretta, lo cerca Tognetti, legge tutto benissimo Riccardo Rossi. Sterza, sguarda in avanti a cercare in profondità Tudela. Poi recupera Reniero, bello il gancio, poi Ceretta, la accompagnata parata da Nardi, poi recupera Bortolotto, in avanti a trovare Tudela. Cerca di distendersi il Monte, il solito pressing del Trissino, ora Bortolotto di fisico cerca di alzare la sfera, però c'è intercetto da parte di Tognetti.
Ceretta con Reniero che non riesce a prendere in controtempo Nardi. Tiene palla viva il Monte con Boscaro, ora Reniero a lottare con Del Sale, riesce a passare il numero 7, scarica per Ceretta, allarga per Tognetti. Ceretta Reniero sul lato corto dell'area di rigore, deve ricominciare da Boscaro che va alla conclusione, intercettata da Tudela. Bortolotto cerca le verticalità, la trova su Riccardo Rossi che carica a rovescio, la deviazione di Boscaro poteva mettere in controtempo anche Flaminio. L'ultima deviazione è stata del Trissino, quindi sarà punizione per il Montebello, mentre è rientrato anche Cinquini. Del Sale cerca l'imbucata, pallina che poi finisce sulla stecca di Rossi, spazio per Tudela, carica a rovescio, respinto dai parastinchi di Reniero. Poi Rossi e Boscaro a lottare, cade il capitano del Trissino, Ceretta la fa sua, allarga per Tognetti che riesce ad addomesticare la sfera, carica poi il piatto, ha cercato il primo palo, pallina troppo stretta, poi ancora Rossi a recuperare per i suoi, cerca la profondità, trova Del Sale sul lato opposto della pista. Lo scherma Ceretta in maniera regolare, secondo Parolin, tutto buono, riparte Reniero che lascia sul posto Tudela, break del Trissino con Boscaro, lato corto, Boscaro ha cercato il piazzato, pallina alta e poi il Montebello ha troppa fretta di ripartire, e poi anche Ray Flaminio chiama calma per i suoi, imposta Ceretta, lascia palla per Boscaro, Tognetti, Reniero, ancora Boscaro a spazio, ma Ceretta è entrato, anzi no, c'è stato un fallo di squadra commesso da Andrea Tognetti. Ora Tudela trova in profondità Del Sale, arriva Rossi sotto gamba, fermato da Tognetti, largo Ceretta, viene servito, ancora pallina nel mezzo con Tognetti che non riesce a dare forza alla conclusione, poi il contrasto nell'angolo lo vince. Boscaro a spazio sulla destra, si accentra, si allarga e ricomincia. Reniero, rovescio, Nardi para, pallina che finisce sulla stecca di Del Sale, cerca di autolanciarsi il 45, raddoppio di Tognetti e Ceretta, ad averla meglio è il 47 del Trissino. Che allora imposta sulla tre quarti avversaria, prende spazio Tognetti da dietro, su di lui c'è la marcatura di Del Sale, blocco di Ceretta, Tognetti prova la conclusione, respinta centralmente da Nardi, e poi Ceretta nuovamente ad addomesticare la sfera, pronto Luca Fortuna. Boscaro, Reniero ricomincia da Ceretta che prende spazio e velocità, rovescio, quasi in scivolata Riccardo Rossi, poi Del Sale a contrasto con Tognetti, la fa passare per Ceretta, Nardi quasi se la ritrova lì, Del Sale non allontana, ancora Trissino in possesso. Tognetti, ricomincia da Reniero, occhio che carica il piatto, non controlla bene, permette a Cinquini di ripartire, poi cade da solo, poi Tognetti cerca il gioco elegante, ma giocata ferraginosa da parte del numero 9 del Trissino. Ora Reniero riparte per Boscaro, carica il piatto, respinto dalla stecca di Rossi. Ancora il capitano del Trissino, Reniero sul retroporta. Ceretta per Tognetti, eccolo il piatto, Rossi devia sull'angolo e poi la fa su a Tudela. Cinquini si aiuta con il blocco di Tudela per uscire dalla propria metà campo, poi converge, prova la conclusione che finisce di poco a lato rispetto al palo difeso da Re Flaminio, poi bolla, non controlla, appena entrato al posto di Del Sale, scadono quindi 5 secondi e time out chiamato dal Ciupa Oviedo a 17:55 al suono della sirena.
il risultato è sempre quello del 2-1 in favore del Trissino, mentre in Serie 1 il Monza sta vincendo all'intervallo contro il Forte dei Marmi per 4-1. Montebello che ha estremo bisogno di punti per uscire da una zona calda della classifica, penultimo posto, 7 punti. Poi si è visto anche avvicinarsi il Recoaro dopo la vittoria in casa contro il Sandrigo, che l'ha portata a -1, mentre il Trissino, come detto, prosegue il lavoro fantastico di Carlo Bertinato e dei suoi ragazzi, primi in Under 23 e anche in Under 19, confermando anche la giovane età di questa squadra. E se il risultato dovesse rimanere questo, aggancerebbero anche il Tiene in vetta alla classifica del girone A di Serie 2. Tognetti, Ceretta, attacca la profondità Simone Ceretta, c'è Rossi che sporca il possesso del 47. Ceretta, occhio al rovescio, Nardi, forse addirittura con il casco, poi Rossi la fa passare per Cinquini. Su di lui c'è Fortuna, occhio al taglio di Iselle, Cinquini a contrasto con Ceretta, Iselle da dietro porta, occhio all'alze schiaccia di questo giocatore, poi Fortuna solo per un istante, bolla, occhio al taglio di Rossi, bolla costretto a ricominciare da Cinquini, poi Rossi a contrasto, Rossi in area di rigore, gancio per Iselle, l'anticipo di Tognetti è fondamentale, ma è rimasto a terra Simone Ceretta dopo il contrasto con Riccardo Rossi. Protesta anche dalla panchina con Bertinato a colloquio con Sergio Nicoletti. Riesce comunque a uscire da solo Ceretta, al suo posto deve entrare Mazzaggio. Eccolo Mazzaggio che tocca per Tognetti. Fortuna, Tognetti controlla a seguire, Reniero sul retroporta, legge, l'alza schiaccia Nardi, poi Reniero lascia sul posto Iselle e poi un gancio velocissimo da parte del numero 7 trissinese. Si prende gli applausi dalla propria panchina Jacopo Reniero. Poi Fortuna vince il contrasto e trova anche la doppietta. Luca Fortuna insacca Nardi sotto la traversa e il Trissino ritrova il doppio vantaggio e la doppietta ancora di Luca Suerte. Settimo gol in campionato. Tutti i gol segnati nelle ultime 5 partite di campionato per il 95 del Trissino. Bolla, l'anticipo di Reniero, ma solo per un attimo su Cinquini. Poi Reniero, forse la trattenuta di Cinquini, Tognetti può puntare Rossi, 1 contro 1, cerca il tunnel, arriva la rincorsa, Reniero, il contrasto con Iselle e il giallo è a Jacopo Reniero. Riparte il Trissino
ed è logicamente fallo di squadra per la squadra di casa. Cinquini prende velocità su Luca Fortuna, mette il corpo davanti alla sfera, poi taglio di Iselle, Cinquini porta palla, trova lo scarico su Bolla, poi il fallo di Tognetti, già battuta la punizione. Rossi, occhio all'inserimento di Bolla, Rossi prova il rovescio, spento dalla stecca di Fortuna, poi riparte nel break il Trissino, Reniero, poi Mazzaggio, pallina alta di nulla, vicino ancora gol di Trissino, Reniero recupera, cerca l'assist da retroporta per Mazzaggio, poi Tognetti, ora esce Reniero e rientra Boscaro. Non mancano 15 minuti abbondanti al termine della gara. Mazzaggio sull'out di destra, cambia lato verso Tognetti. Mazzaggio prosegue sulla destra, attacca Iselle, poi Bolla ci mette la stecca e recupera palla per il Monte. Riesce ad andare bene da Rossi, controllo non buono da parte del 44, poi Bolla a recuperare il suo errore, Boscaro a recuperare palla, Boscaro in gancio, mette la pallina sotto al 7 con un gancio perfetto. Ed è il 4-1 per il Trissino, la firma del capitano Edo Boscaro. E il Montebello va più 3 a 14:38 al suono della sirena. Arriva in doppia cifra nel campionato di A2 Edo Boscaro. Trissino 4, Montebello 1. Flaminio risponde sul tentativo di Iselle. Tudela. Su di lui Tognetti, rischia il cileno ma riesce comunque ad avere il possesso. Tudela. Giro della porta, poi la conclusione di Bolla viene respinta. Poi Boscaro, gancio. E cerca di uscire. Poi Bolla recupera palla. Trattenuto non secondo Parolin, occhio, ulteriore break del Trissino, ancora Fortuna, Boscaro intercetta, Tudela legge bene, occhio a Bolla che a sua volta non controlla palla, si arrabbia anche il Ciupa in panchina. Bortolotto. Poi c'è il fallo di Fortuna e il time out chiamato da Carlo Bertinato. 13:43 al termine della gara. Tudela e Del Sale sul punto di battuta. Occhio a Tudela che colpisce, smarcatosi da Edo Boscaro. Conclusione però al lato. Ora Tognetti fosse trattenuto da Bortolotto. Riparte il Monte con Tudela. Vuole la conclusione rasoterra parata da
Re Flaminio, riparte il Trissino, intercetta De Sale, non riesce però a rilanciare verso Tudela, ancora il cileno in possesso del Sale di prima intenzione. Re Flaminio, buono lo spostamento, poi Tognetti cerca di farla passare, si alza Nardi che la rilancia dalle parti di Tudela che poi non aggancia e riparte il Trissino con Tognetti. Boscaro, chiamato al cambio, Andrea Tognetti, pronto Reniero, Fortuna, Boscaro cerca di uscire da un tripla marcatura, riparte il Monte con Tudela, chiama il blocco Bortolotto, Mazzaggio in marcatura su Tudela, occhio al rovescio, lascia pallina Iselle, bello sottocampo Iselle, la chiusura perfetta di Boscaro che poi si prende anche gli applausi da Bertinato in panchina. Bortolotto prende il tempo su Boscaro, alza, schiaccia, Flaminio riesce a parare con il petto, ancora Bortolotto cerca di farla passare, non ci riesce, poi l'aggancio su Reniero e cartellino blu per l'argentino. E allora power play per il Trissino. Reniero e Mazzaggio sull'out di destra, arriva in marcatura Tudela, poi Boscaro l'appoggia ancora per Reniero, deve ricominciare il Trissino. Mazzaggio e Reniero ancora. Reniero ora spazio, è il passaggio verso Fortuna, poi De Sale viene trattenuto da Fortuna e ora sale a quota 8 anche il Trissino. Tudela cerca la profondità con lo sguardo, non c'è nessun compagno, recupera Fortuna, cerca il passaggio, ancora Fortuna, poi Boscaro non trova il gol, Mazzaggio recupera. Ancora Fortuna, vince il contrasto, pallina per Reniero, pensa per un attimo al tiro, costretto a ricominciare. Largo il Montebello in difesa 3. Ora Mazzaggio attacca, innalza e schiaccia, la parata di Nardi. Buona l'iniziativa del 28 tressinese. Fortuna. Reniero, Boscaro, Mazzaggio ancora può attaccare, alza invece no, cerca l'accompagnata, poi ancora Fortuna che in girata non trova la tripletta. Boscaro, piatto da fuori, alto. Pronta l'attacco il Trissino, lo fa bene, recupera Reniero, trova Mazzaggio, il passaggio sul secondo palo a cercare Fortuna, poi recupera De Sale, da dietro porta uscire il 45, la sponda aiuta il Monte con Tudela che ora si invola davanti a Flaminio che risponde a modo e riesce a mantenere il risultato inviolato in questo secondo tempo. Ancora Boscaro, prova la conclusione deviata da Tudela e poi pallina che esce dal rettangolo di gioco.
Boscaro in avanti a trovare Mazzaggio, poi ricomincia verso Reniero, si allarga sull'auto di sinistra, poi prova la conclusione sporcata dalle stecche avversarie, poi va a contrasto con Rossi e quasi si siede sulla pallina. Ora c'è un doppio cambio per il Trissino, entrano Ciambetti e Ceretta al posto di Mazzaggio e Fortuna. Ciambetti, però scadono i 45 secondi per il Trissino. C'è battuta la punizione con il tentativo di Rossi, alto sopra la traversa. Reniero. Ceretta velocemente da Boscaro, prova la conclusione, larga, non di molto. Mantiene la palla viva il capitano del Trissino, Ceretta. Ancora Boscaro, prosegue il possesso palla quasi ipnotico del Montebello. Qui Boscaro con una bella giocata salta del sale, poi cerca il tunnel, recupera Reniero. Sulla retroporta arriva a rimorchio Ceretta, non c'è spazio, deve ricominciare, poi Reniero non gli riesce il gancio, ora Cinquini, Tudela per Cinquini ancora, Re Flaminio a prendersi la scena, break del Trissino, 3 contro 2 con Boscaro che prova la conclusione parata da Nardi, poi Reniero cerca l'extra pass su Ciambetti, ancora Boscaro, non gli riesce, l'alza e schiaccia, gli rimane in canna il colpo e poi Ciupoviedo chiama time out a 8:27 dalla fine. Si riprende per questo finale con il possesso degli ospiti, con Tudela che taglia tutto il campo, non passa però su Ciambetti che appoggia verso Tognetti. Boscaro dall'altra parte, Boscaro in gancio! Ancora il capitano del Trissino che firma il 5-1 per i padroni di casa e doppietta per il capitano che cerca di mettere la partita in ghiaccio. Edo Boscaro, 5-1 per il Trissino. Ha cercato logicamente di reagire il Montebello, ci prova anche adesso con Tudela, ma Re Flaminio si oppone. Ora riparte ancora il Trissino, 3 contro 2, Ciambetti non controlla bene la sfera. Poi non passa il suo passaggio verso Boscaro, va a contrasto con Cinquini, ingaggio a 2, rischiato da Parolin. Bolla, anticipo di Boscaro, ancora Boscaro, pallina alta, poi Ciambetti a mantenere viva la sfera, Rossi pulisce bene l'area di rigore, contropiede del Montebello guidato da Rossi, dall'altra parte la conclusione di Tudela parata da Re Flaminio. Buono il passaggio di Rossi, anche la risposta di Re Flaminio. Tognetti in avanti a trovare Ciambetti,
Ricomincia ad Andrea Tognetti. Boscaro. Non c'è spazio, deve ricominciare. Continua il possesso del Trissino, limite dei 45. Porta palla Tognetti, qua si sposta la porta Nardi e poi c'è il fischio di Parolin. Punizione già battuta, ma da ribattere secondo il direttore di gara. Tudela. Recupera palla Ceretta. Poi Tognetti. Deve uscire dalla propria metà campo, poi si scontra con Tudela, recupera Rossi, arriva a rimorchio, Bolla che carica il piatto, fuori. Poi recupera Ceretta, Tognetti la fa passare per Ciambetti, Nardi. Si oppone questa volta il portiere del Monte, poi Lanaro, contrasto con Bolla. Poi palla in avanti a trovare Rossi, cerca di mettere il corpo davanti alla palla. Caminio chiude, prova allora dall'altra parte Rossi, prova anche la schiaccia, chiuso bene da Tognetti. Poi se la porta avanti, ancora Tognetti, si abbraccia quasi con Rossi. Poi sbaglia il passaggio ma solo per un attimo Andrea Tognetti. E poi palla che esce dal rettangolo di gioco. Ceretta. Dialoga con Lanaro, ma non si capiscono i due giocatori del Trissino. Ora Tudela, pallina del mezzo, si mette la stecca Rai Flaminio. Ciambetti. Tognetti. Si fa vedere Lanaro nel mezzo, non si chiude il triangolo, recupera Rossi. Occhio all'inserimento di Cinquini, a rimorchio Bolla che prova il rovescio ancora. Rai Flaminio, questa volta con il casco. Poi Ceretta può attaccare la porta, Ceretta in gancio. Viene intercettata la sfera, ora Tudela. Lascia palla poi a Cinquini. Intercetta Lanaro, lancia Ceretta. C'è il recupero di Cinquini, a rimorchio ancora Lanaro e la parata di Nardi. Poi recupera Tudela. Conclusione sporcata, ma Rai Flaminio ci deve comunque mettere il guantone. Ora squadre lunghe in questo finale. Bortolotto colpisce male di rovescio. Con calma il Trissino a impostare il gioco con Ceretta. Non va in pressing il Monte. Lanaro. Riesce a passare in qualche modo verso Tognetti, poi Ciambetti. Occupa l'area di rigore adesso Lanaro. Time out chiamato da Bertinato quando mancano meno di 4 minuti dal termine. Lanaro in accompagnata, Nardi la vede partire e allontana la sfera. Montebello con fatica esce dalla propria metà campo. Tudela adesso intercetta, cerca e trova in avanti Bolla, allarga verso Bortolotto. Del Sale, appena entrato in questo finale, recupero Lanaro, la trattenuta di Del Sale. E poi il blu sacrosanto per il 45 del Monte. Time out chiamato da Bertinato. Ci sono proteste.
Probabilmente, eccolo sì, infatti un giallo per la panchina del Trissino. Probabilmente Bertinaldo voleva un tiro diretto in quanto Lanaro era da solo davanti a Nardi. Dopo la trattenuta di Dessale invece sarà solamente blu e quindi power play per il Trissino. Mentre entra al posto di Rubega, scusate, al posto di Flaminio entra Antonio Rubega. Reniero, Boscaro, Ceretta e Tognetti contro Dessale, Bortolotto e Cinquini. Nel quarto cartellino blu sventolato da Parolin in questa partita. Il terzo ai danni del Monte, 1 al Trissino. Scade il gioco passivo per il Trissino. Poi il fallo di Reniero, che non ha dato a distanza subito. Sarà quota 9 il Trissino, così come il Monte. Ora Bortolotto non passa però sulla difesa del Trissino. Reniero, tanto spazio per Tognetti, cerca sul secondo palo Ceretta, l'anticipo da parte di Nardi, poi Bolla a cercare la profondità. Permettendo poi il recupero facile a Reniero. Tognetti, Reniero, largo Boscaro, ancora l'auto di sinistra, eccolo Boscaro. Trovato Ceretta, cerca di alzarla, la chiusura prepotente quella di Bortolotto, che poi trova in avanti Bolla. Ancora Bortolotto, sotto gamba, raddoppiato l'argentino, arriva la chiusura perfetta di Reniero, 2 contro 1. Reniero e Tognetti, poi la chiusura di Cinquini e Nardi che pulisce l'area di rigore. Bolla a recuperare per i suoi, ma non trova la profondità. Ulteriore recupero del Monte con Boscaro che vuole la tripletta, la chiude però Nardi. Poi Bolla non è preciso nella ripartenza. Allora il Trissino può gestire ancora il power play. Tognetti. Boscaro è rientrato Rossi. Ceretta ha cercato sul secondo palo Tognetti. Chiude Nardi. Reniero verso Tognetti che lascia sul posto Bolla, ancora Tognetti, Bortolotto intercetta, Bolla in avanti per Cinquini che perde il contatto con la sfera e poi Ceretta raddoppiato, fatica a uscire. Bolla nel mezzo, intercettato da Ceretta, sbilanciatissimo il Montebello con Boscaro per chiuderla definitivamente. La parata di Nardi, poi Ceretta anticipato da Bortolotto, Bolla dall'altra parte per Cinquini a rimorchio, non controlla bene il numero 5. Altro recupero poi del Trissino con Boscaro che cerca e trova Ceretta, ma anche l'ottima risposta da parte di Nardi, non ha finito di attaccare la squadra di casa. Ora Cinquini dall'altra parte, la parata da parte di Rubega non è finita, ancora Cinquini, anzi schiaccia
E ancora il Trissino ad allontanare palla con Tognetti, contrastato da Cinquini, che assist, poi rientra Boscaro in sottogamba, non trova il 6-1 e poi palle in avanti, ma di fatto si chiude il match. Il Trissino aggancia, tiene primo in classifica, ottimo risultato nella squadra di Bertinato, mentre il Montebello rimane penultimo con 7 punti e domenica gli attende il match, anzi lo scontro diretto contro il Recoaro, mentre il Trissino dovrà affrontare in una trasferta difficile, quella del Palavaccari, il Montecchio Precalcino. Trissino quindi batte il Montebello 5-1 grazie alle doppiette di Edo Boscaro e di Luca Fortuna, la rete poi di Andrea Tognetti per il Montebello, a segno Riccardo Rossi. Io vi ringrazio per la compagnia e vi auguro un buon proseguimento di serata.